10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, sinistra a 3, tieni, subito a destra, 2, apre, 2, apre, e sinistra sfiora, sinistra a 3, apre, per il cartello tornante sinistro, tornante sinistro, per il cartello imposta a destra a 3, subito a sinistra a 3, tieni, subito a destra a 3, lunga gira, secondo rosso, chiude, tieni corda, subito a sinistra a 2, tieni, per il rail a destra a 3, lunga, 3, lunga, sotto le gomme, e al palo chiude, subito a sinistra a 3, vai, per la pianta stacca a destra, 2, meno, 2, meno, per il rail a sinistra a 1, gira, 1, 1, per il rail a destra a 3, apre, vai, 3, 3, 3, cancello a sinistra a 3, meno, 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 in albiro tornante sinistro, tornante, ritarda imposta a destra, 2, occhio interno stretto, 2, per sinistra a 3, tieni, 3, dal rosso a destra a 3, meno, meno, gira, meno, meno, per sinistra a 3, vai, in sfiora a destra a sinistra, e alla pianta a destra, 2, chiude, 2, 2, subito a sinistra a 4, e albiro ritarda, tornante a destra, tornante a destra, 30, al cartello, destra a 4, in subito a sinistra, 2, apre, 2, 2, 2, apre, 2, subito a destra, 4, lunga, stai a sinistra in uscita, rovesciato a destra a 6, in sinistra a 6, stacca, subito a destra, 4, meno, 4, meno, 50, fine rail a sinistra, 2, chiude, 2, 2, e destra a 3, lunga, e sinistra a 4, vai, 4, in destra a 4, 80, albiro, tornante a sinistro, occhio, tornante, 30, destra a 3, occhio, interno, occhio, e sinistra a 3, tieni, e a raila, e destra a 4, apre, vai, occhio, eh, e a sinistra a 3, subito a destra a 4, in sfiora a sinistra, sfiora a destra, e non tagliare, sinistra a 3, tieni, non tagliare, e subito a destra a 4, subito a destra a sinistra a 3, vai, e al cartello, 3, a destra a 2, gira, 2, gira, 2, gira, gira, 50, sinistra a sinistra, 2, 2 tempi su ponte, 2, 2 tempi, 1, 2, 150 a vista, alla casa destra 4, 2 tempi, 4, 2 tempi, 1 e 2, subito sinistra 4, per altra liccio attenzione tornante destro non si vede, tornante destro, subito sinistra 4 e destra 6, 30 al palo sinistra 3, sinistra 6, sfiora, occhio, 150, alla casa destra 4, 2 tempi, allo specchio chiude, 2 tempi, 1, 2, allo specchio chiude e subito anticipa sinistra 4, 2 tempi, al palo chiude, al palo chiude, chiude, destra 3, vai, al cartello sinistra 6, 2 tempi, 1 e 2, subito destra 4, meno vai, occhio, 4, meno vai, per al cartello anticipa sinistra 3, vai, 3, sinistra 3, 100, destra 6, stai a sinistra in uscita, 200, occhio, al muro destra 6, occhio, al bianco sinistra 6, al bianco nero, ritarda sinistra 3, meno meno, occhio, ritarda 3, meno meno, per destra 2 gira, 2 gira, 2, 2, occhio, subito sinistra 3, tieni, subito destra 3, apri, vai, non tagliare, e imposta sinistra 4, meno meno lunga, 4, meno meno lunga, occhio, eh, Caipini sfiora a destra, sfiora a sinistra, e destra 6, vai, e al rally imposta, sinistra 5, 5, destra 6, vai, e al rally imposta, sinistra 5, tieni, lunga, chiude, al cartello, 300 a vista, fine rail, sinistra 4, tieni, occhio, eh, sinistra 4, tieni, e destra 3, 2, tempi, chiude, 3, 2, tempi, chiude, e destra 6, e subito destra 4, meno, 4, meno, meno, e subito sinistra 4, lunga sfiora, per destra 4, apri, occhio interno, dalle piante, sinistra 3, 3, tempi, lunga, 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 1, 2, e 3, per la, alla casa, destra 4, per la sinistra 3, 2, tempi, chiude alla pianta, chiude alla pianta, subito destra 2, apri, per al ponte, destra 3, apri, subito sinistra 3, subito destra 2, meno, occhio, e subito sinistra 3, 2, tempi, chiude al tetto, occhio, per al paletto destra 3, meno, 3, meno, e subito attenzione, sinistra 2, lunga gira, subito sinistra 2, 2, lunga gira, tieni, stai a sinistra in uscita, subito destra 3, meno, apri, 3, meno, occhio, subito sinistra sfiora, subito destra 3, meno, meno, occhio interno, meno, subito sinistra 3, subito destra 3, su ponte, occhio, sinistra 3, per alla casa, sinistra 3, lunga lunga, tieni, e al pino chiude, per destra 2, meno su ponte, e sinistra 3, 2, tempi, lunga gira, tieni, corda, occhio, per destra 4, e poi, finito, fine, rallenta.